sul Monte San Biagio. Da quassù avverto la profondità della costa. Anche nella cecità del tramonto o di un accennato chiarore d'alba, prevedo la stessa disposizione di scogli, isole e approdi orditi che si lasciano infilare da trame di maree lucenti. E il miracolo invisibile si ripete per ogni filo e segno tra un passaggio e l'altro. Piano emerge il disegno. E quanto più il mio passo pende verso un silenzioso vuoto, tanto più il filo dolcemente vibra e tiene.